ce la fai più, vero? No, sto bene. Mi sento un pachiderma, ma sto bene. Volevo solo dire che forse hai voglia di riavere indietro il tuo corpo. Non ci sto pensando molto in questo momento. Forse ne vogli tu. È una colpa? No. Sabina, non possiamo più andare avanti così, non credi? Così com'è. Da quando sei tornata dall'America è cambiato tutto. Mi spieghi perché? Cioè, come? No, Ho fatto qualcosa che non va. no. Ma perché non vuoi dirmelo? Non posso dirtelo. Non ce la faccio, mi vergogno. Allora è successo qualcosa. Sì. Anch'io devo dirti una cosa. Quando eri fuori, dopo mi sono sentito un verme, eh. Non so neanche perché l'ho fatto, non me ne fregava niente. Volevo anche dirtelo, ma quando sei tornata e mi hai detto del bambino non ce l'ho fatta. Era un'attrice. Sì, lavorava con me. E avete scopato. Una volta. E tu? È una cosa molto diversa, quella che è successa a te. Probabilmente non te l'avrei mai detta. Però meglio che sia capitata questa avventura perché io non ce l'avrei fatta a fare l'amore dopo la nascita del bambino e a stare insieme a te. Vedi, succedono delle cose, ma bisogna andare avanti. E adesso voglio che mi ascolti senza interrompermi.